Quante volte il mio cuore Quante volte il mio cuore si è fermato per te. Quando nascesti, minuscola creatura strappata veloce al seno materno, entrambe stavo perdendo, ma il buon Dio vi ha custodito ed a me ricondotte. Quando i tuoi brillanti occhi verdi, che la più pura giada e palli dal loro confronto, mi fissarono. Quando le tue piccole labbra si schiusero a dire papà, quando ti voltasti spiccando il volo verso paesi lontani e con un sorriso ci salutasti, quando a lungo ti abbracciai dopo enorme distacco, quando vedo lacrime bagnarti le ciglia ad esprimere silenziosi i tuoi dolori, quando penso che un Dio veramente si fermerà e non più potrò vederti, toccarti, dirti figlia mia ti amo. Grazie per la visione!